La famiglia Q Per i bambini della prima C Buongiorno bambini, oggi vi racconterò la storia della lettera Q Tanto tempo fa, in un paese lontano, viveva il signor Q Un papero triste e infelice Mi sento terribilmente solo, che vita vuota Un bel giorno incontrò la signorina U E fu subito amore Ciao, sono Q Io mi chiamo U Poco tempo dopo si sposarono Il signor Q amava molto la signorina U Ed è per questo che scelse di averla sempre accanto Da quel grande amore nacquero quattro paperotti Ciao, noi siamo qui, qua e qua Ciao, io sono qua La consonante Q è sola, soletta La vocale U dice Poveretta, vengo io in tua compagnia Stai tranquilla, letterina mia Da quel giorno Q e U non si lasciarono mai più E poi insieme alle vocali dà in vita suoni speciali Prima la Q, seconda la U Poi la vocale che vuoi tu Ciao, ciao bambini Ciao bambini A presto